Ciao a tutti ed eccomi qua in Mitomo! Accesso fatto, effettuato, amici, richiesta di amicizia, vediamo, ah no, bonus del giorno Prima anniversario di Mitomo, bonus di accesso, oh, meno male, che succede? Ah vabbè, ci dicono gli aggiornamenti, grazie, un anno di anniversario di Mitomo Già, un anno, anno volato, devo dire Dai, torno indietro Un messaggio per me di Lucila, andiamo a leggere Ci di che, ci di che Ok, mettiamo un pollice in su, rispondiamo Sì, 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 aspetta, dov'è il pollice in su, aspetta, dov'è il pollice in su Questa è la forza, vorrei chiamare, mi è venuta anche la faccina che ride Così, così, ora chiamo gli sviluppatori di android e dico se posso mettere la triforce Ragazzi, è un simbolo che non può mancare, secondo me A parte queste, puzzette, proseguiamo Qui amici, chi c'è da accettare, vediamo, non c'è più il pallino Ma forse perché, no, infatti non c'è Oi oi, sta svinando il nostro mitomo, negozio, andiamo al negozio Nuovi articoli di vestiario disponibili Oh, vediamo se ci possiamo vestire, possiamo fare shopping Oh, yes, vediamo Comunque sono vestita in tenita switch, è notevole Vediamo se c'è qualche completo Da Napoleone Questo Vediamo come mi sta Con i capelli lunghi, però carino Non mi piacciono gli stivali, non mi piacciono Orchè, vediamo un po' se possiamo Andarne i completi e trovarne altri Questi sono nuovi, ma sono sempre soliti Non è che mi convincano più di tanto Basta, torniamo indietro Mi tengo i miei 11.555 stelline Non sciogli lingua Allora, a questo punto andiamo a fare uno sganciami Se c'ho il sordino Amici della foresta Ma sì, amici della foresta, ci piace Andiamo La parrucca, mi piace anche la parrucca Della amici della foresta Ok, siamo pronti Noi siamo pronti, è lo sganciami che Ok Ok Vai, la parrucca Una partita Sì Ok Vai, sgancia No No Oh, la connellina, visto? Oh, perfetto Il set da fata delle selve Di che colore? Di che colore? Ma sì Facciamolo coloro giallo Sì, me la sento Giallo Me la sento di vestirmi di giallo Ok, dai Ci ritrovo con la parrucca Allora Mi piace la parrucca per l'indirindina Un attimo Sì, no, no Guarda, io non ho furia Fai pure Ecco Proviamo a su C'è un po' di qua Così No, ma Mi ha fatto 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 Le scarpette Ottimo Però, due sganci E due vittorie Continuo con il giallo Sì, allora Mi fermo No, ci riprovo Dai, parrucca Dai, c'ho quattro C'ho quattro Sì Parrucca Parrucca Allora Faccio un trale Parrucca Per l'indirindina Per poco A questo punto No, un'altra gonnellina uguale Va bene E allora Prenderò Blu Basta Basta Mi fermo Vediamo un po' Cosa c'era Nella seconda Run Dico io no Nel secondo set Vediamo Sì, sì La faccia dell'attimo Mi pare Molto attimo Sono tanti attimi Tutti insieme Ok Ma qui siamo Sullo shriek Questo è difficile Ma se Siamo Ma No, no, no Sì Finito No, no, no No, no Le monete Volevo Ho finito bonus Ma mi sembrava lecce Ma dai Giochiamoci 800 Ho 11.000 E rotte stellene Ma se Averdo un bonus Non ce l'avevo Beh Vai, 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 vai Ma sgancia Ma fai Fai cosa vuoi Guarda A caso Tanto questo è veramente difficile Ah, ma Ah, perché qui Comunque si Cioè La cosa più brutta L'ho presa Va bene Ok Non mi piace Questo bouquet Io ve lo dico Vabbè Però basta Bucquet Arrosi all'occhiello Vabbè Non si può Zattronda Vabbè Sì, vabbè Ok Però abbiamo Un elemento Cioè Da una serie di vestiti immensi Ho bereccato Quello Potevo beccare ferma E mi piaceva dire Vabbè Da stronde Non si può comandare Questa cosa E alla casualità Non si può dare Atto Non si può infamare La casualità Insomma Allora Andiamo nella home Ok Missione completata Di che Di aver vinto Un troiaio Una cosa Oborubiosa Cioè Almeno per me Poi Sai Oh Potresti Domanda al giorno Potresti non divendermi Con una foto Che ti fa sentire bene Che hai Su un tuo dispositivo Intelligente Ehm Bah Boh Che ne so Rispondiamo Quindi Ah Vediamo Vediamo Ehm Ehm Ok E che E che E che è il dispositivo Sì vabbè Aggiungi l'immagine Seleziona Seleziona la mia foto Vediamo Vediamo Ehm Ma che Ma da te Quanto ci vuole Vai Resta Vai Mi piace Usa questa immagine Vai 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 Questa foto Mi piace La di pubblico Sì Che mi piace Eccola Ma che No Che no Perché ora ho capito Eccola Che sarebbe Che cos'è E che Ok E vai Rifacciamo soldini Ehm Cos'è Punto esclamativo Ah Lucila non era in casa Va bene Le la porterai In seguito È il compleanno di Camilla Quindi facciamo gli auguri Visto Quando accedo e vedo Il compleanno di qualcuno Io gli auguri Li invio Eh sì Auguri Buon compleanno Vai Buon compleanno Yes Vai Vale Vai Vai In via Volante Questo è l'appartamento Switch Pergato Switch Home Ancora home Chiacchere Cos'è questo puntino rosso Sulle chiacchere Andiamo a vedere Di cosa Sei stato invidioso Non sono un tipo invidioso Qual è stato il primo film Che hai visto al cinema Non ricordo Vedo che Andiamo a vedere Le vostre risposte Io le raggiungere O ci devo fare Da viso Ok Facciamo parlare loro Se c'è Vedo che Vincente E torniamo indietro Che provesti a fare Se ti trovassi Un luogo A gravità zero Povera Verrà Verrà Vediamo Voi Avete risposto Vediamo Vediamo Il trentino Il trentino C'hanno il tedesco Ok Pizzabianco Questo si sa Qual è il mio cibo preferito Missione completata Ehm O chi è Che è Letizia Vediamo Cosa ci dice Letizia Che ci è venuta Trovare Oh no Questo è il poster Che lo tocco sempre Cosa ci sta da gatto Ci ho letizia Dicci un qualche cosa Credo che potremmo interessarti Noi che ti dica quanti O dici La mia Poro fratello E poro anche te Insomma Perché Di sport Che è Non so che cosa ho premuto Va bene Sono tornata indietro Per non fare danno Perfetto Non mi aveva fatto una domanda Mi aveva rotto E non ho Ma forza i treni Ma che ne so Ogni tanto mi incarto Ciao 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 Letizia Oh Che fai Freghi Simpaticissima Ok Ok Andiamo avanti Andiamo avanti Vai fuori Cosa c'è qua nel menu Che Scasola dei regali Ah già giusto Sarà Ehm Sarà La roba che Ecco Dice Perfetto Prendi tutto Ok Allora io direi Che a questo punto Possiamo Stoppare qui Questo giro Nell'ambiente Mi tomo Io vi ringrazio Per aver visto il video Fino a qua E spero che vi sia piaciuto Se vi è piaciuto Mi raccomando Mettete un mi piace Condividete il video Commentate Ehm Sì commentate Sì l'ho detto Aspetta questa scena Parola nel mio iter Perché certe volte Poi mi dimentico L'iter che dico La fine Ehm Sì Ehm Fate conoscere il canale A chi non lo conosce E magari ha gli stessi gusti Ehm Il momento del saluto virale Ciao ciao a tutti E alla prossima Ehm Ciao a tutti